Sì, questo è un po' di bello Ah, molta defiglia Questa è in mezzo Questa c'è il marshmallow Marshmallow Ah, è la cucina Questa è in mezzo Questa è in mezzo Eh, cosa è in mezzo Questa è in mezzo Ecco Un po' di muore Questa è questo per il drive Bello, Greta Questo, questo Eccolo, eccolo Eccolo, eccolo Ora ci sono delle rapide di via Sono tutti i nodi Un po' di muore Un po' di muore I miei tre ore e cinquanta Mi sono stati più di bene, eh, però Oh, è per questo lei batte a carota me l'hai vinto lei batte a carota Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.